Non ci ho mai visti così tanti insieme, ma quelle... C'è un po' che c'è un po' che c'è un po' che c'è... e se c'è un'abitua che fugiò qua è un po' altro Anche un altro. Pettapengue. Sta facendo un filmato. Non schiacciare niente. Sta comunicando. Questo è un branco. Io non ho mai visto così tanti insieme. Dalla Valgerola, Manuele d'Alcesti. Dalla Valgerola. Dalla Valgerola. Dalla Valgerola. Dalla Valgerola.